Alla festa del Celtico col fiorito. Paola. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. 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 Prego. Grazie. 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 Con 9. 10. Chiudo, vado là dentro poi fa chiudo. Chiudo, vado. Chiudo, vado. 11. L'accampamento. 12. Non si vede bene, è grande. 12. Nel momento. 12. Lo perdono. 13. 14. 16. 16. 17. 16. 17. 17. Grazie a tutti.